Ci sono cose che non si possono dimenticare Che lasciano un segno indelebile Una sola chance per colpire Auguri amore buon compleanno Ma sei scema? Mi hai fatto prendere un colpo Esagerato Dai su, guarda che ti ho preparato Che ti ricorda? Ah, Londra L'Erasmus Bei tempi quelli Beh, anche questi sono bei tempi Con me Certo, certo amore Poi, chi me la prepara una colazione così, eh? Ecco, appunto Senza OGM Tutta la filiera controllata Ok, mi hai convinto Coppo origine Tracciabilità totale Dal campo al cinema Ehm, agli scaffali cop Amore, grazie, era tutto buonissimo Te l'avevo detto Amore, grazie Amore, grazie Amore, grazie Amore, grazie Amore, grazie Amore, grazie